Ciao a tutti ragazzi e bentornati sulla serie di Left 4 Dead con Andrea che fa il merda e farlo muore Sono facendo zombie, è più realistico così Sparatevi Oh, oh, The Sacrifice, chi è quel coglione che vuole? Ciao, questo è Left 4 Dead, anzi questo è il canale di Ekron Questo è Left 4 Dead Eh, bravo Hai visto? Io sono capace a fare presentazioni Ma scusate Sei capace a fare il pagliaccio Dovresti assumerlo per presentare i miei video Certo, io gli presenti i video, fra gli giocare ai gameplay e gli fa il voiceover Esatto Outsourcing del canale Chiamava capitalismo allo stato puro Fantastico Io non faccio niente Giulia, tu fai la quota rosa No, a te ci vuole la telecamera puntata sulle tette Come al solito Per fare viewers Sì Come al solito, cosa vuol dire? Non abbiamo mai visto tette noi Fra, non è colpa che è stato lungo di tette Oh, pupupo, è arrivato Il mangiatore di donne Sì, è proprio Sapete quanti tette che ho visto io I do your wives I do your kids, I do your wife Comunque ditemi quanto partite perché io non lo so Perché stiamo partendo Ma a me è partito adesso In serio? Perché stiamo partiti E io sono anche l'incaricamento A solito Ci mancavano Vabbè, io vado di quadro Ma mi frego un cazzo Mi piepe il culo Stai giocando sul serio? Sì Infatti, Giulia, tu sei il bot Dai Ma puttura Sei un bot, Giulia Eh, Giulia bot Vabbè, faccio finta di sta giocando Giulia, attenta Oh, vedi qua, vedi qua, ragazzi Crouch, crouch Ho trovato una cosa troppo bella Crouch and jump, Giulia Infatti, te chiami Zoe Ah, che paura Secondo me si è bloccato Secondo me devi farti un PC, vero, Giulia? Ma non è il mio PC No, infatti Ok, ci sono, ci sono, ci sono, ci sono Tutte le altre volte, infatti, è stato proprio Flowness proprio Ah, come si gioca? Aiuto Giulia, best PC Salvatete Zoe, come siete? Ah, aiuto, questo zombie mi vuole mangiare Ma cosa c'è qui? Dove si deve andare? Perché sei carnicino abbastanza No Interccio Andri, te l'ho scambiato No, ragazzi, sono Te l'ho scambiato proprio zombie Sono vecchio, ma non sono ancora morto Oh, shout Oh, Cristo santo Sacco di paura Sacco di paura, quanti zombie C'era un chargerini dietro al pieno? Ah, sì Un chargerini Minchia Ho una magnum It's a nigga Ma questo è una spazzola? Mia Ah, io vorrei il mio fucilone C'è un lanterini Ah, mia, non facciamo scattere all'arma È lì l'anterini Dov'è l'anterini? Ah, io Cioè, si è lanciato A un centimetro da due Ah, no, fai me a resta armi Sì, poi c'è stato uno subito tre Poi ha detto Fuck everything E' stato uno subito Oh, scusa Giulia, puoi evitare di aprirmi più buchi del culo del necessario? Ma com'è che ci si abbassa? Non lo ricordo Con control Come in tutti i videogiochi No, ma io non devo mettere Ce ne sono due Mi hanno, mi hanno Mi stanno sussando Giulia, non riesco a salvarti, scusa Questo shotgun fa schifo al cazzo Eh, dai Oh, ma quanti sono sti zombie? Sono almeno 100 Tutti insieme Oh, finalmente un mitra C'è un hunter Dove Giulia? Qua Un boomer Mi sei riconoscere? Mi sei riconoscere? Sì, c'è anche l'altro No, no, nessuno Oh You are so dumb You are really really dumb Oh Non giochiamo a spazio di me Se mi devi ricordare i nomi delle cose Oh no, ho svecciato la rosa Fra, come sei stresant Oh Dio, cosa mi hai ricordato? Hai riconosciuto la canzone? Sì Ma è un vino con due Paolo in realtà è l'uomo gatto Eh Micchia ti ricordi ancora l'uomo gatto? Ah, uff Chi so scordi? Aiuto Aiuto Ma che ci fai lì? Salvate il soldato Fra Se mi ha preso, per cazzo ci passo Fra, la smetti di limonare quegli zombie? Eh? Non hai capito ma chi ha fatto della sua dura lingua? Sì Sì Nappentai Please be gentle Perché mi pensi un paio? Ah, una anterna, ecco Giulia pure tu, cos'è? Ti la fai di video da fra? La smettete? Anche tu vuoi essere leccata con una lunga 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 Ma sbaglio ci hanno meno capisti Delle pillole Apri la porta del vagone Ma il cazzo, io non l'ho proprio Sì, sì, facciamo Let's do it Let's do this, be right Micchia, quanti zombie ci sono? Almeno 100 Almeno 200 secondo me Chi è che c'ha il tubo, tubo, bomba, bomba? Io E mi guarderò questo scena molto divertente E loro che muoiono male Salve signor zombie Eh, mi sembra ci sia un boomer da qualche parte Ho sentito vomitazzare Cover, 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 please Che cazzo sei? Please, coverie Ah! Bella paio Scherzavo! Non so tanto No, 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 no Cazzo boomer No, no, vaffanculo Adesso non lo potete vomitazzare Io Oh Non mi dire che ce l'ho Aiuto C'è il joker in testa C'è il joker in testa Vabbè, ragazzi Siamo morti No Non morirò mai Vedo la cara la mia pelle Lo sto piando ammazzata No, oddio, oddio, no Ah, che fatica No, non me lo dite Ah, aiuto Giulia, spostati Dove riesco a sparare al... Ragazzi, mi sarebbe una cosa buona giusta Non è qua Ma in realtà sarebbe una cosa buona Dice si ammazzare i joker Continua a saltarmi la faccia La katana Hai la katana? Sì Scusate, mi vorrei curare Oh, guarda C'è uno smoker là sotto Che parte c'è uno smoker là? Vabbè, Giulia Prendiamo altri Ma perché non mi chiedete? Vabbè No, vabbè Poi ci prende da dietro Io la volevo A fra piace se lo prendi da dietro Sapete dove fai un backstage, che cazzo? A me piace prenderlo da dietro No, ho detto che a fra piace se lo prendi da dietro Beh, beh No, io la volevo Ma dipende da chi? Beh No, bra, stai attento Mi sporrò per voi Perché ti ha capito Hai ucciso No, no, ce l'ho più a me Buonasera Buonasera Però qui c'è una molatom Perché te la sei persa Ma chi è che sta liberando? Ah, c'è un buon Perché la vedo sempre dopo? Perché devi farti un pc nuovo, Giulia Ragazzi, perché vedo tutti i componenti pochi a capire? C'è fra che sta vivo con lo scotch, Tim? Hai notato? I like to live danger Ma qua ci sono le bombe Acciappate le bombe Prendi un tubo bomba C'è un tubo bomba Prendi una bombola di gas Oh, una bella magnum T'ho visto che hai preso un medico Sai cosa puoi fare, vero? Guarda, quei due zombie stanno facendo cose porno Per vedere qua il video Mi sta facendo un soffocotto Ma smetti Che cazzo non spari? Giochi, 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 giochi Chiari no? Allora, fra se ti fermi Vieni qua, bra Ma che cazzo è? Fra Ma io già sto morendo Stai bene, fra Se mi mettei nel buio qui sotto Ma io già muoio Giulia, pensi di morire Giulia, get good È un coso, amico, prese Ti hai vigilato un attimo Vabbè, grazie Vabbè, no, grazie Lasciatemi fare Che io ho il fucilore Eh sì, sempre con quello più bello Io ho il fucilore più grosso del tuo Paolo, veramente Mamma mia Qua c'è l'altra pipe C'è un tubo a bomba Com'è che si spegnevano le luci? Che c'erano qui? Ecco Che cazzo è andato? Chi c'è? C'è un ciccio panzone Eh, da, di nuovo Ma che mi fai sponcare adesso da chiunque? Vabbè, ma qua non c'è Non c'è preso nessuno No, a parte da Uno smogger da qualche parte A parte un'orda intera, vabbè Ma L'arma non mi piace proprio Non salve il buon uomo Quanti zombie Come sei zombie, oggi Cazzo è roba Mi rompe da nulla E' tutto buio Cazzo la luce accesa Quando stai per morire Succede esattamente questo E senti freddo No, vado Niente, sono caduta Vedemi che c'è una scala Fai il giro, ti copro Ma secondo me c'hanno meno capisti i college Com'è questo? Ho messo normale Com'azzolico Io sono arrivato alla santa segura Arrivederci Giro, non sei macco Se devi chiudere la porta Prenditi la Arrivederci Giro Allora sono entrato merda Aspetta, lasciamo far fuori No, non ti vogliamo No, frate Allora mi resta No, no, frate Ti vogliamo troppo bene Mi chiedo No Bene ragazzi Come al solito abbiamo vinto Perché siamo troppo bravi Non è morto Siamo fortissimi Ciao Ma è durato pochissimo Stavamo Non rompere il cazzo Insatisfazione E' quanto Paolo suona comunque a giocare Eh sì, certo Ciao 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 Ciao